musicisti stravaganti che suonano persino un attaccapanni e una bottiglia di birra, The Spaghetti Western Orchestra a Milano, fa rivivere con ironia le musiche dei film di Sergio Leone. Sul palco anche le sparatorie e le risse nei saloon a Milano. Il concerto spettacolo dell'australiana Spaghetti Western Orchestra in scaletta, le musiche dei film di Sergio Leone. Il buono, i film di Sergio Leone con le musiche di Ennio Morricone. Il brutto, doversene andare dopo un'ora e mezza di spettacolo, avresti voglia di ascoltarli per ore. Il cattivo, ovviamente, quello con la pistola. Quando un uomo con la pistola incontra un uomo col fucile, quello con la pistola è un uomo morto. C'è tutta l'epopea dei film western all'italiana nello show dei magnifici 5 artisti della Spaghetti Western Orchestra. Fuorilegge australiani con alle spalle una solida formazione classica e jazz unita alla comune passione per il cabaret. Sold out in tutto il mondo, a Milano al Teatro Chuck fino all'8 novembre e poi in tour a Bologna e Firenze, un'allegra cavalcata tra i film più belli. C'era una volta il West per un pugno di dollari giù la testa. Chi è il buono, chi è il brutto e chi è il cattivo? Siamo tutti buoni, male e cattivi, eh? No, brutti. Bravi musicisti, questi cinque. Grazie, ciao. Duelli e sparatorie, bevute e risse nei saloon, tutto dal vivo, con strumenti molto poco ortodossi. Una scatola di cornflakes pestati per sentire i passi dei cowboy. E poi mele, guanti di plastica per fare il vento, attaccapanni, ben 11 bottiglie di birra. Straordinario l'uso del theremin, il primo strumento elettronico che grazie alle onde sonore si suona senza essere toccato. Magie low-tech in un mondo high-tech che ha dimenticato quanto fosse bella l'età dell'oro.